È il giorno del ricordo per commemorare i massacri delle vittime delle foibe e l'esodo dalle loro terre degli italiani di Istria, Fiume e Dalmazia. In loro memoria è stata deposta una corona d'alloro sul monumento al cimitero Maggiore. Una tragedia per troppo tempo taciuta, ha ricordato il sindaco Possamai, che si celebra da 20 anni in memoria dei quasi 20.000 italiani torturati, assassinati e gettati nelle foibe, i buchi neri, profonde fenditure nel terreno, dalle milizie della Jugoslavia di Tito alla fine della Seconda Guerra Mondiale. È importante ricordare, è ancora più importante quando si parla della tragedia delle foibe, perché è una tragedia per decenni dimenticata, anzi rimossa, e quindi il lavoro da fare oggi è ancora più grande. Solo da 20 anni esiste la legge che istituisce il giorno del ricordo, quindi il lavoro da fare nei confronti delle giovani generazioni, ma neanche soltanto dei giovani, nei confronti di tutta la cittadinanza, è davvero importante. È importante perché questo serve anche per raccontare un pezzo di storia italiana ai giovani, un pezzo di storia italiana che è sempre stata volutamente, politicamente nascosta ai più, agli italiani, ma è soprattutto compito dei giovani quello di approfondire questa conoscenza delle vicende del confine orientale, delle sofferenze patite dal popolo giuliano dalmata, istriano fiumano dalmata. E proprio ai giovani e agli studenti sono rivolte le tante iniziative di questi giorni perché possano comprendere il significato di quanto accaduto. Io ieri ho registrato in un'aula gremita di ragazzi proprio una soglia di attenzione elevatissima, perché non solo si percepiva da parte loro l'interesse all'apprendimento, ma si toccava con mano, si percepiva in maniera chiara e inequivocabile quanto sofferenza, quanto dolore trasparisse dalle parole di chi quei momenti li ha vissuti. Quindi ancora di più il nostro impegno deve essere focalizzato su questo fronte. Al termine della cerimonia il sindaco ha deposto 3 rose rosse in altrettanti luoghi simbolici della città, una accanto al monumento al cimitero Maggiore, una in via Martiri delle Foibe e a Polegge, in piazza Norma Cossetto, luogo intitolato alla studentessa universitaria istriana vittima del massacro delle Foibe nella notte tra il 4 e il 5 ottobre 1943.